Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori, sono fatti per amare. Le donne e i fiori sono da ritori. Grazie. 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 Grazie.